ero un po' in ansia per il tempo perché sembrava ci fosse un po' di vento in quota, invece così non è stato, e poi con i precautisti lo spettacolo era sicuramente garantito. Tanta gente, tante autorità, ed è quello che noi onestamente ci aspettavamo. Allora il nostro obiettivo è sempre quello di cercare di far meglio, poi saranno i presenti a valorizzare quello che noi, a concretizzare quello che abbiamo proposto, che abbiamo fatto ogni anno. Quest'anno le novità ci sono ancora, cerchiamo di mettere sempre a disposizione dei nostri clienti un qualcosa di nuovo e poi, come ho detto, la risposta verrà proprio dal cliente. Non è facile fare agricoltura, però io spero anche che non si passi all'idea del il cibo della nonna era quello buono al fatto che la nonna di oggi inquina, perché comunque passa sempre più l'idea che l'agricoltura sia una delle fonti di grande inquinamento. La verità è che gli agricoltori sono molto attenti a questo, ovviamente vivendo le sfide quotidiane che sono le sfide di qualsiasi persona che vive. Sì, il Proloquio di Colsamartino ha organizzato sempre per il meglio, devo dire che questa per noi è ormai un appuntamento tradizionale, ma soprattutto è l'eccellenza, uno dei nostri momenti e delle nostre manifestazioni più belle, per cui io veramente ringrazio tutte le persone che costantemente si adoperano per organizzare manifestazioni ed eventi, e quindi in questo mi rivolgo soprattutto alle associazioni di volontariato e a tutti i volontari, a cui faccio veramente un grande applauso per il grande impegno e la grande determinazione che costantemente ci mettono per organizzare eventi come questo, per cui complimenti veramente a tutti. Ripeto, questo è uno dei nostri fiori all'occhiello, abbiamo appena anche festeggiato proprio ieri, domenica, il Trofeo Piva, un altro evento che insomma fa parlare del nostro territorio, per cui assolutamente bene, continuiamo in questa direzione. Tutti quanti, perché allora, come ho detto prima, i miei ragazzi li sto veramente spremendo, anche perché dobbiamo considerare che questa non è solamente la mostra del Valdobbiadene NGG di Colsamartino, ma la Proloquio di Colsamartino è impegnata tutto l'anno. Quindi i miei ragazzi sono impegnati parecchi fine settimana e credetemi, a volte è difficile, perché è difficile poter accontentare chi ci richiede i locali, le varie associazioni, però questo cosa comporta? Comporta che noi dobbiamo staccarci dalle famiglie per poter essere qua. Cosa significa comunque vincere questo premio? Sono anni di lavoro e soprattutto nelle rive eroiche in un territorio dichiarato patrimonio dell'umanità. Beh, è una soddisfazione perché ti dà una gioia interna di aver, che vedi stai facendo qualcosa di giusto. Ecco, ripagate anche tutte le fatiche. E ripaga un po' le fatiche che fai in campagna e in cantina e cosa.